Salve, siamo Daniele e Emanuela. Salute Emanuela. Stiamo andando stamattina. Dove stiamo andando? A Balos A e a Balos e a Grambusa. Gran Musa. Ci andiamo con la barchetta. Il costo a persona è di 37 euro cristiano più uno di tassa di non so che cazzo di mafietta c'è. Quindi 38 euro cristiano, il passone è incluso. Sicuramente il posto sarà degno delle aspettative sue, giusto amore? Deve esserlo. Deve esserlo. Nel frattempo guardate l'outfit di Manuela con la maglietta di Crimi e quella che ha usato in Croazia, chissà per quanti anni ancora la userà. Minimo 10. Minimo, Si strappa. Anzi, se volete fare una colletta per Emanuela per comprare delle magliette nuove, potete mandare, vi lascio il link PayPal, C'è come la fanno, donazione su Facebook. come fanno i grandi YouTuber. Ecco, offrite un caffè a Emanuela, ok? Calimera, Calimera, Emanuela, Calimera. Eccoci qua, arrivati a Gran Busa nel completo turismo di massa. Ok? Che peccato. Ma andiamo a vedere qualcosa di più interessante. Oltre alla splendida Emanuela, che ragazzi è sempre un piacere vedere, io lo so, la inquadro sempre apposta. Questa è l'isoletta di Gran Busa. Bellissima, l'acqua è cristallina. Ci sono molti servizi per molte tasche, tipo questo per i poveri che abbiamo preso noi. Esatto. Oppure ci sono le barche private di lusso, le barche a vela. Allora, il posto sicuramente merita. Eccoci qui a Gran Musa. Eravamo indecisi se fare il bagno nella splendida sabbia, spiaggia, mare bello fresco o arrivare lì sopra in collina. C'è la fortezza veneziana. Ovviamente siamo saliti fino alla fortezza, come potete vedere dal mio outfit. Sì, però Eh. si è cancellato il video. Ecco, il problema è quello che si è cancellato, non ha registrato. La spiaggia è bella, c'è tanta confusione, però ci sta. Siamo al 20 giugno, non siamo ancora in piena estate, però è giusto che la gente se la goda. Secondo me ci sono posti più belli, nascosti nell'isola di Creta. E qui è più turistico, non potevamo non venirci, vista la nominata, la fama di questi posti qua. Vi faccio vedere la fortezza, magari ve la zoomerò. Beh, doveva essere un bel punto di osservazione. Guardate la gente come scende. La giornata è abbastanza calda, si sta bene. Siamo tornati sulla nave traghetto che ci porterà adesso a Balos. Abbiamo fatto il bagnetto a Gran Musa, bello. E Manuela mi stava raccontando una cosa interessante, Quale? quella dei pugliesi in spiaggia. No, perché siamo noi italiani del sud, siamo organizzati quando andiamo in spiaggia. Ben apparecchiato, un ombrellone messo di traverso sotto l'albero, bello tutto sistemato, tavolino preparato al momento. Avevo secondo me qualche, non so, parmigiana di melanzane, lasagna, anzi, Sì, eh? sì, comunque ci riconosciamo. Ci riconosciamo. Brava. Ma è un punto a favore nostro, Certo, non è ci manca... No, denigrare noi del sud. assolutamente. Balos, questo è il dock dove si attraccano le navi, io lo faccio vedere. Non lo so, Rick. Guarda che fila di gente, ma C'è dove un, l'ho portato? un po' di gente, c'è un po' di gente, Emanuela. Non lo so, Rick. È parecchio impegnativo. No, non è roba che fa per me. Sarà anche Non lo bello. so, non Troppo, ne capisco il senso, dice... troppo overtourism. Non è una, c'è questa, ci sono posti molto più belli secondo me. Ora non voglio deludere chi, No, perché senso vado a Balos, un posto incontaminato, bellissimo. Cioè, che sarà così. no, No, però c'è un voglio- bordello. Abbiamo metà dell'isola vuota. La parte est dell'isola
che è vuota. In certi posti eravamo praticamente soltanto noi. E qui praticamente si concentra tutta Europa che va in vacanza a Creta. Boh. Allora, considerato che la laguna, tra l'altro, soffre oggi di bassa marea, quindi praticamente l'acqua arriva ai piedi, ed è quella, vedete, ora ve li zoom un po' nell'editing del video, non c'è acqua sostanzialmente, e il bordello che c'è non è brutta, allora, per carità, non voglio dire questo, però secondo me è molto sopravvalutato, almeno in questa fattispecie. E poi basta spostarsi di 100 metri per avere lo scoglio. Guardate che bellezza qua. E qui siamo al top. Qui è molto bello. Bellissimo, nessuno dice niente. Però c'è un overtourism fuori di testa. Ma sarà una critica mia, sarà tutto bello quello che volete, ma così non rientra nei nostri stili, nei nostri gusti. Bella amore, ti ho portato nella scogliera, è come a Catania siamo qua, guarda. È come a Catania, guarda qui. Eh? E siamo soli, lasciamo tutti i turisti in overtourism su quella sabbia pozzanghera dall'altra parte. Noi ora ci spacchiamo qua e abbiamo, guardate che ombrellone operativo. Non riesco a... Cioè, lo guardi dalle foto è bellissimo, però quando Perché sei c'è poco dentro acqua. non Non te lo godi. percepisci. No, No, non lo percepisci proprio. no, assolutamente. Vabbè, l'acqua c'è, il mare è bello. Per carità. L'ombra ce l'abbiamo a posto. Sì, tra l'altro vorrei far notare che l'ombrello è rosso-azzurro più o meno, come a Catania, ok? Allora, ora farò una cosa che veramente non faccio mai. Immergerò la mia DJI sott'acqua perché ho dimenticato la maschera. Te lo giuro DJI, se ti rompi ti faccio il culo, ok? Ops! Che fai, mi stai riprendendo? Salve, sono Daniel di Daniel's Giarca YouTube channel. Siamo qua a Balos, nella caletta privata. Ok? Abbiamo avuto un permesso speciale. Allora, esperienza Balos. Dio! Sparpagli. Ok, dicevamo esperienza Balos. Questo è Balos. Ragazzi, che fa la pipilla, vedi? che giustamente sarà italiano perché quello ok, sta pisciando sotto, vabbè, poverino. Poteva farlo a mare, che dire? Non mi ha detto nulla. Probabilmente perché non l'abbiamo vista da sopra e non si vede quel contrasto che si vede spesso nelle fotografie. Abbiamo fatto il bagno da quella parte, praticamente, dove ci sono le rocce, quindi la parte della scogliera, e merita. Troppo inflazionata, troppo... non lo so, non mi ha entusiasmato. Quindi se dovessi consigliare ai miei amici cosa fare, su una scelta sicuramente Balos la metterei alla fine, piuttosto che la Fonissis sì, e la Fonissis sì. Al limite però. Sì, al limite perché devi andare presto per prendere il posto, diciamo. Però ci sta, dai. È organizzato abbastanza bene, almeno nel mese di giugno, eh. Poi non si sa. Non potevamo non venirci, che poi dice ma come sei stato? Tutti quanti avrebbero detto sei stato a Balos? No, allora, allora hai fatto un viaggio di merda perché non sei stato a Balos. Esperienza Balos terminata. Quindi adesso torniamo a casa a Kissamos, preparazione bagagli perché domani si parte
La nostra esperienza a Creta è finita, adesso torniamo nel Peloponneso, prenderemo un traghetto che da Kissamos ci porterà a Gition e faremo un po' di Peloponneso che già in parte conosciamo, ma che vogliamo goderci qualche giorno in più, perché l'abbiamo fatto un po' di passaggio qualche anno fa con i nostri carissimi amici. Bene, da Creta è tutto, ci vediamo con dei video di approfondimento. Amore? Creta? Cosa? Creta 2025? Creta 2025. Ci siamo divertiti, Sul canale. Addirittura. Oh, se lo dice Emanuela, cioè, adesso dovete seguire tutti sul canale. Invitate i vostri amici, i vostri parenti, i vostri figli, suoceri. Bene, siamo sulla nave che ci porterà a Gition. Adesso stiamo per mollare gli ormeggi qui da Kissamos. E anche Kissamos devo dire che non è male, nonostante le opinioni un po' negative su internet, devo dire che non è male. Allora, noi eravamo più o meno in quella zona lì, più o meno là, a Veglia, e si vede ancora, da qua io riesco a vedere anche la struttura dove eravamo, voi probabilmente dal video non riuscirete. Questo è il porto di Kissamos e questo è il nostro saluto a Creta, un posto che ci ha dato veramente tantissimo, ci siamo proprio divertiti, è un luogo meraviglioso, magari dirò qualcosa in più in un video a parte. Ovviamente consigliamo a tutti quanti di venire a Creta, soprattutto se le vostre aspettative non sono soltanto quelle delle spiagge, ma se avete aspettative anche diverse a livello paesaggistico, sicuramente Creta è quello che cercavamo, è quello che abbiamo trovato, anzi forse abbiamo trovato qualcosa in più. Veramente molto bello. Ci dispiace lasciarla, Emanuela sta bevendo un caffè freddo espresso dentro e adesso niente, stiamo per partire. Non esistono più strade segrete in sella alla moto. Ciao Creta! Strada in lingue sconosciute verso città sempre più lontane. Il vento disegna confini. Sarà un addio o un arrivederci, chi può dirlo? Sole dove il sole non tramonta oltre il blu. Cerco rotte che non esistono più. Strade segrete E quella che siete in fondo è Kissamos, alla notte. la cittadina che ci ha ospitato per questi giorni, mentre il porto è leggermente defilato. Tracce sbagliate. Questo collegamento, tra l'altro, dai turisti come noi motoviaggiatori è un po' trascurato, perché tutti quanti tendono a fare la tratta sul Pireo, però di fatto questa qui è un'alternativa che tra l'altro è anche più economica, perché per due persone più la moto abbiamo speso più o meno 70 euro, mentre invece la tratta interna col Pireo che viaggia di notte costa molto di più, costa il triplo se non il quadruplo in alti periodi. Poi invece alla fine arrivi a Kissamos, te la guardi, ti fai qualche escursione. Tra l'altro qui c'è l'escursione di Balos, di cui magari già ho parlato, però è un buon punto d'appoggio. Questo è un buon tips per la tratta di ritorno, perché no, anche per la tratta di andata, per chi vuole venire a Creta. Cioè ragazzi, Creta è pazzesco, c'ha dei luoghi meravigliosi. Che non esistono più. Strade segrete. Va bene, video della partenza fatto, mi stacco dalle videocamere e mi godo questo paesaggio. Ora vado a chiamare Emanuela che sta bevendo sempre il famoso caffè. Bene, qui c'è Emanuela, riesumata dai suoi vari caffè. Antichitira, non ti ci hai buttato. Motore acceso.
Amore, che ne pensi di Antichi Tira? Penso che ci possiamo vedere. Allora, in effetti prima o poi ci vorremmo venire. Non so come, non so quando, non so perché, però ci ispira, anche perché all'epoca Chi Tira ci piacque veramente tanto, che è bellissima. Magari possono fare un doppio passaggio di ritorno. E questa invece Chi Tira. Lì c'è il porto di Diakofti, è un'isola che conosciamo già, molto bella. Quello lì è un relitto, è lì da anni. È una nave mercantile che si è incastrata lì qualche anno fa, non l'hanno mai più levata. Certo che devo dire, rispetto all'ultima volta che l'abbiamo vista, è messa molto peggio. Nel senso che sembra che si stia decomponendo in maniera molto molto repentina. Però è sempre suggestivo vedere un relitto in mezzo al mare. Ciao Triton, abbiamo anche dei video, delle foto. Ciao fratello! Non so se si vede dal video, guardate come è trasparente l'acqua, nonostante siamo al porto. Cioè, è pazzesco, il mare qui è una cosa allucinante. Bene, la nostra avventura a Chi Tira di passaggio è passata, adesso io me ne ritorno giù all'aria condizionata. Amore, tu ti condizioni con me? Sì. Ok, andiamo. Bene, arrivati al porto di Kition, adesso ci stiamo conquistando la nostra meta serale, che è un appartamento un po' vicino, e poi vediamo cosa fare. Niente, esperienza di creta finita, Emanuela? Sì, passare la borraccia. Cosa la borraccia, ok. Si incazza con me.